niente la vaca mammonito via vai dai vai oggi non c'è io no e che lancio questo qua ah che bello mamma mia ragazzi ma qua è San Siro veramente sapevo che uscivi era troppo bello il lancio Castiglieco appena messo in campo per la prima volta fai gioire i tifoni in un momento era corrotto c'è il lancio di non so chi Castiglieco e saluto a tutti che tecnica ragazzi che squadra